Troppe poche volte il Mike Tyson questa sera comunque, eh? Sì, fai sentire... Ragazzi su, questo è il palpo tutto il Tyson! Giusto così, fra? Ci sei? Ci sei, MS? Ci siete ragazzi? 3, 2, 1, poi! E' un minuto che ci metto ad entrare nella storia, come Star Wars io mi muovo coi miti Glorian Mi vedi come un bastardo, ma mi prendo gli scalpi come i bastardi senza gloria Dai, e dopo che ho i ritardi, c'è don MCS arriva che adesso sta a spiegarti che Qua sopra è una questione di concetto, e metterci soprattutto il rispetto Ogni MCS si giudica per le skills e non per la marca del suo perretto E dai, che poi faccio le citazioni, il mister dono raffa a plotoni di esecuzioni Noi due guaglioni, non siamo come le nuove generazioni, ce ne sbattiamo delle visualizzazioni E dai, e poi capisci, ti porto il rap e che ti aspetti Io preferisco parlare alle persone, e solamente ricevere il calore E la testimonianza dei tuoi veri concetti Dai, che poi posso parlarti, sul tempo ti intrattengo, rompo il ghiaccio come l'Arctic Per me il rap è roba celia, conduco a nutrirmi del mio nucleo antimateria Raga, vi spiego molto rapidamente, il counter è partito strano Gli abbiamo dato quattro barri in più perché era partito già prima Era giusto così, sì Grazie, grazie Frate, però è meritocrazia, è giusto, è giusto che i ragazzi si sfidino alla pari, mi pare Almeno questo Bravery, Bravery, ci sei? DJMS, ci sei? 3, 2, 1, poi Non faccio foto sul retrica, rap e te la porto, spingo rima sempre epica Alla fine lui si chiama Dono, Dono per favore, ma donategli un po' di metrica Alla fine, porto rap e spingo bene, tipo quando rappo la video che ho presa bene Alla fine sai come funziona, non mi vedo, non mi vendo, non vendo più niente, non mi buco mai le vene Zero skills, rap e te la porto quando sono a Napoli, io recco alla zero kills Alla fine è così, fai l'MC, lo sai tu, quando recco io recco giù a piazza Kabur Sai com'è? Parlo della mia città, di quello che qua mi dà e delle mie qualità Alla fine già lo sai quando scendo con freestyle Qualità e quantità le ho comprate alla cry Tipo spingo bene, quando rappo alla fine sicuro non conviene Tipo che alla fine vengo spentro, non ti conviene, lui scopa le suore nel convento Che cazzo c'è? Alla fine quando porto il rap al rio e sai che è rima mia Questo scopa, pensa di scopare un pedepedofilo che scopa i bambini in sacristia Ok, una sfida bella rilassata anche questa raga Raga, ve lo dico con il cuore, per me avete spaccato, potete dare di più e nei quattro quarti voglio vedervi assatanati Fatelo per la gente che è qua sotto che aspetta solo di sentire qualcuno con il talento Dovete essere caldi come il culo di satana raga, andiamo Chi è partito prima? Tocca a te Quattro quarti a testa, un minuto, djms ci sei? Tre, due, uno, vai! Rappo e scende giù il diluvio, alla fine skills arrivo sai che poi lo ammazzo Spero che facendogli il culo finalmente questi qua ve la smettano di invocare giù il Vesuvio Come va? Ma di che stai parlando? Ti porto il rap e stai solo blaterando Guardami, non ti prende a bene, stupro sole di clausura come padre fedele Come funziona? Blatero, ma tu sei BlaBlaCar Alla fine, ma come funziona? Non lo sai, faccio freestyle Il problema è che tu sembri le palle, ma pari le palle perché tu sei Van Der Sar Van Der Sar, lascia stare questa guerra, tu sembri un coglione in moto chi per terra Lascia stare che non conviene, sei un testicolo, infatti sei pieno del mio seme Sicuramente c'hai lo se che arrivo, stili grandi, alla fine quando rappo posso o non posso Tipo son vestito di rosso, la controfigura del gap people, weh, velandie Originale, io ti picco con un Claudio, c'è ton MC's, non fai cori all'ossadio Hai citato, striscia la notizia, se mi sfidi stai fitto come il buon Fabio Ok Mike Tyson Well let me tell you about this game I know Mike Tyson Where are you? Where are you? Where are you? Where are you? Mike Mike Tyson Who are you? Where are you? He's lost He's lost He's lost He's lost